Buongiorno, benvenuti a Red Bullock 5 test versione Mario Kart Mario Kart? Si Mario Kart perché ho deciso io In realtà è Mario e Luigi, fratelli nel tempo Kart Kart? Si Kart Ecco bene, adesso siccome non so che mal si fa Non riesco ad impostare bene la risoluzione Così può andare, se no cazzi vostri Tanto siete voi che guardate il video Non sono io a guardare Morto, visto che fortuna Per me Colpito, bevo pirla No, è colpito lui, bevo pirla io È colpito di nuovo, bevo anche pirla io Ma non lo farai Ecco pirla tu, di lui Morto anche lui, pirla E basta con sto l'occhio e torci No, lo dico, va bene, ciao Di nuovo Non posso far vedere quando muoio Non posso fare Walkthrough un'altra volta Non è Walkthrough un'altra volta È il video di noi che giochiamo a DS Va bene Questa volta cercherò di vincere il Red Bullock Fighters NINTENDO NINTENDO Ok, il Nintendo Bullock Fighters Il Nintendo Bullock Fighters Saltiamo perché siamo felici di morire tutti quanti insieme Vecchi e giovani Vecchi e giovani E Luigi fa danni Ma danni prima di partire Mi prendi bene? Perché adesso farò una stupidaggine mai vista Anche c'è un terzo osso Lo califaccio stai lì Ok Ah, bombardone Mostra istruttiva Non è azzeccato No, uno l'ha azzeccato Ma che faccio c'hanno sti qua Ma Red Bull Ti mette le ali Ma lo hanno solo le carne Adesso vi spiegherò come usare i gusci verdi E sicuro siete più capaci di me Sì, sono una giuna spiegazione Un po' più volace Morto Sono tutti più contenti Bene L'ho po' Vabbè Adesso usiamo solo mosse da manuale E' da manuale delle mosse? No Ok Mi sembrava Io schiacciato X con quello fanculo Oh, calma Cammino, eh Padre Padre Bullini Ti mostro la messa Da schifo Ti zitto, va Non è morto Tanto io so fare il mischio meglio di te Voglio vedere No Ma giusto La morte Ed ecco finito Red Bulli X Fighters Della lucella Vi salutiamo tutti all'inferno Aspè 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 Ecco qua Io ora devi fiedere otto Sì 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 Arrivederci Sì Sì Sì